cosa vuoi un po' di Federico, attenzione. Giochiamo a mosca cieca. È una specie di caccia al tesoro. Appoggiati. Adesso prenderò un palo, appoggiati. Finiremo all'ospedale. E quella che era iniziata favore, come un'avventura romantica smetti finirà parlare, come una catastrofe cinese. Io lo so quello che vorresti fare. Stai attento, Federico, che me ne sono accorta, capito? Tu vuoi disfarti di me e vuoi farmi fuori e buttarmi in fondo al mare senza lasciare né tracce e né testimoni. Cosa senti? Che cosa ti sembra? La marcia funebre! Mi vuoi uccidere? Questo è un crimine! Ma che stai facendo, Federico? No! No, aiuto! Santo cielo, mamma mia, è incredibile, è spettacolare! Non ci posso credere! Ma come hai fatto? Il nostro matrimonio, Flora. Mi permette un ballo? Non lo so, si deve prenotare, un sacco di pretendenti. Va bene, ballerò con lei. In fondo non mi sono mai piaciuti. No. Amore, puoi farmi un favore? Qual è? Stringimi, abbracciami. Voglio rendermi conto che questo non è solo un sogno. È la nostra notte da sogno. Però è proprio tutto vero, Flora. Non ci posso credere. C'è solo una cosa. Dimmi. Promettimi che dopo tutto questo manterrai la tua promessa con Delfina. Sì, te lo prometto, ma ti prego, non parliamo di questo stasera. Va bene? Va bene. E di che parliamo? Ta-da-da-da. Prendi anche quell'altra. Anche questo? Ah, tesoro. Adesso io, Federico, prendo la mia bella e dolce floresiente come mia sposa. Grazie per amarla e rispettarla per tutta la mia vita. Io? Che stupida! Riesco sempre a rovinare tutto. Non è un altro niente, poi, Flora, se lo prendeva Flora, qualche animale. Niente, che sfadata, guardi, che sono sempre la solita. Non è niente. Va bene così. Va bene, dai, come se niente fosse. Io, Florencia, prendo te, Federico, come mio sposo. Per amarti e rispettarti. E per sgridarti per tutta l'eternità se ti comporti male. Ecco. Adesso siamo marito e moglie, Flora. Ah! Non ci posso credere, amore mio. Posso baciare la sposa? Guai a te se non lo fai.